Valerio Stanco è un esponente significativo di quelle letterature dei paesi dell'est ancora complessivamente poco conosciute nell'Europa occidentale, soprattutto la poesia, ma ricche di una loro personalità e tradizione, non solo profondamente radicate nella storia del paese, ma in continuo dialogo con i modelli alti del mainstream mitteleuropeo. Valerio Stanco è un caso emblematico di questa condizione periferica, che va sempre più sgretolandosi in un mondo 2.0, ma che consente ancora il privilegio dell'Helicopter View. Ci troviamo di fronte ad un poeta che guarda con amore e dedizione al simbolismo francese, di cui cita espressamente i numi tutelari Rimbaud e Baudelaire, prescindendo da ogni localismo e riferimento diretto alla sua travagliata Romania. Dalla nota di Andrea Tavernati